Buongiorno. Va bene questo sistema. Hai visto come abbiamo fatto a convincerli? Un po' di crema fritta. Allora, oggi da Padova a Chioggia a mangiare la crema fritta. Il negozio è aperto, abbiamo controllato. E temperatura primaverile. Non tanto. Abbiamo le scarpette nuove del presidente, che senza copriscarpe ma tengono caldo, ha detto. Invece abbiamo l'uomo senza copriscarpe che si sta ghiacciando. La signora con i copriscarpe che più, e il signor Barti con i copriscarpe. Senta, dica, lei ce l'ha la patente, vero? Sì, ma non so che mi dica. Sa che quei cartelli bordati di rosso È è un limite, un limite. non è un obiettivo. Capito? Non deve arrivare a 50 all'ora. È un po' volendo. Grazie, gentilissimo. No, di solito impieghiamo un'ora e mezza a arrivare qua. Esatto. Oggi invece 40 minuti. C'è qualcosa che non torna. Sono già in allenamento per la Tusca. Sono già in allenamento. Sì, ormai sono partiti. Per me sembra la prova dell'ora questa qui, la cronometro dell'ora. Il record dell'ora. Da qua la Tusca mi sta così a pezzi. I colli, eravamo là 40 minuti fa. Siamo già in Carinzia tra un poco qua. Ormai è una corsa questa. Ah. Aspetta. No, devo mettere il grandangolo. Io vi ho detto di andare adagio perché il presidente le scarpe nuove magari gli fanno male dopo. Presidente, i tuoi sudditi non ti ascoltano. Ieri. Incidente in diretta. Sta buttando no, dai, ti vogliamo bene. Buttati giù. Hai schiacciato la cacca? Vai, vai! Trame. Impermeabilizzi le scarpe! Di tutto uno. Belle! Ma vedi il bicolore così? A sinistra quella trattata, a destra quella normale. Indica a sottomarina. Dai, mettiamoci qua. Dai, mettiamoci qua, tutti assieme, felici. Ehi, Cherosene, vieni con noi, Cherosene. Guardate, sul gasolio. Gli effetti del gasolio. Mi piace mi fa così, no, guarda, quando li torna, guarda. Chioggia. Si
sente ancora il profumino. Gnam gnam. Gnam gnam. Ah. Buona la crema, eh. Questa. Il chiosco è questo. Più o meno dove c'è la bandiera dell'Italia. Dove c'è Kyoto. 5 per Portogallo. Sì, dai. 100 km valgono la pena? Valgono. Eh? Madonna, che La roba. prossima volta mi fai da sporto? Grazie. Si vede che sei stanco, non ce la fai più, eh? Vabbè. Quelli di ieri, quelli di oggi. Vabbè, ho smesso di spingerti allora adesso, non ti spingo più. No, dai. No, si che quanto vento si va meglio. Dai. Ah. Allora, Marco mi ha schiacciato una crema finta. Spingendo. No! Il che vuol dire che torniamo sottomarina a recuperarla. D'accordo. E quando arrivo a casa è schiacciata. Chiaro? Bravo, bravo. In macchina. Tanto. No, no, 30 km. Siete stanchi? No, andiamo via. Bravi. Pronti. Presidente del Tenerbotta, Bravo. devi portare il buon esempio. Ok. Se ci fosse Passoni qua, dovrebbe vedere. Che si rompe le zampe. Perdono ma ricordo. Cenerentola! No, aspetta. L'ho chiamato Cenerentola. Forse a cronometro. No, me l'ho chiamato Cenerentola, ma forse è Catramentola. Cosa ne pensa sulla scarpa? Come c'è il Ti rode un po'? Sì, mi era passata, dite magari un coglione, adesso mi fate rimettere di nuovo. Guarda, questa è la finalità. Ah, guarda. Perché vedo che stai battendo un po' la fiacca. Un cazzo davanti.